Ben ritrovati, amici di Talker TIC, il portale dell'informazione libera e sincera. Prendetevi un momento. Oggi vi portiamo in un viaggio sonoro alla scoperta del cuore pulsante della Sicilia, i suoi dialetti. Il siciliano, una lingua, mille voci. Il dialetto siciliano non è un semplice modo di parlare. È un vero e proprio patrimonio culturale, una lingua che ha assorbito le influenze di ogni popolo che ha dominato l'isola. Dalle sue radici antiche fino alle sfumature che cambiano da un paese all'altro, il siciliano è un affascinante mosaico linguistico in continua evoluzione. Le radici di un popolo, dalle influenze greche all'arabo. La storia del siciliano è una successione di stratificazioni linguistiche. Già prima della conquista romana, la Sicilia era influenzata dal greco antico. Il latino volgare si impose in seguito, ma fu arricchito e modificato dalle successive dominazioni. Tra l'VIII e l'XI secolo, quella araba ha lasciato un'impronta indelebile, evidente ancora oggi nel nostro lessico con parole come gebbia, zagara e cassata. A queste si aggiunsero influenze normanne, sveve, francesi e spagnole che contribuirono a creare la lingua siciliana, usata anche per opere ufficiali e poetiche, come nella scuola siciliana di Federico II. Un arcipelago di dialetti, le differenze tra province. Sebbene esista una base comune, il siciliano si divide in diverse macro-aree dialettali. Si distinguono due principali famiglie, con le loro specificità provinciali. Sicilia occidentale, Palermo, Trapani, Agrigento, Caltanissetta. Qui il dialetto ha una fonetica più chiusa e conserva alcune influenze arabe più evidenti. Sicilia orientale, Catania, Siracusa, Messina, Enna, Ragusa. Questa zona presenta un vocalismo più aperto e una pronuncia che a volte risente di antiche influenze greche. La vera bellezza del siciliano sta nel campanilismo linguistico, con differenze che si notano anche tra paesi vicini. Curiosità e parole che cambiano. Ragazzo. A Palermo è comune sentire carusu, a Catania si usa più spesso picciottu. Bicchiere. A Palermo è un boccale, a Catania è un bicchieri. Andiamo. Si può sentire iamu a Messina o amu a Palermo, ma in alcune zone dell'entroterra si usa binimu. Il siciliano oggi, tra bilinguismo e social media. Contrariamente a quanto si possa pensare, il dialetto siciliano è ancora molto vivo. Secondo alcuni studi, quasi il 70% dei siciliani lo usa in famiglia in alternanza con l'italiano. Il suo uso si sta evolvendo, cresce sui social, nella musica e nel cinema, dove continua a essere un potente mezzo espressivo. Il siciliano non è un semplice dialetto, ma una lingua che mantiene viva l'identità di un intero popolo. Se questo audio articolo ti è piaciuto, condividilo. Per te è un gesto semplice e gratuito, ma per noi è fondamentale. Ci aiuta a crescere e a darti sempre nuovi contenuti di qualità. Grazie di cuore.